Tempo che i sogni umani volgi sulla tua strada, la chioma che dirada le case dei titani, o tu che fai tutte vane le nostre tempre, e vano dire sempre, e vano dire mai. Se dunque eternamente tu fai lo stesso gioco, tu sei una ben poco persona intelligente. Cangiare i monti in piani, cangiare i piani in monti, deviare dalle fonti antiche i fiumi in mani, cangiar la terra in mare e il mare in continente, gran cosa non mi pare per te onnipossente. Giocare con le cellule al gioco dei cadaveri, i rospi e le libellule, le rose di papaveri, rifare al tuo capriccio, poi cucinare a strati i tuoi pasticci andati e il nuovo tuo pasticcio. Ma scusa! Ci vuol ben poca intelligenza, basta, di, non ti pare, basta il genio di una cuoca. Bada che non ti parlo per acrimonia mia, da tempo ho ucciso il tarlo della malinconia. Inganno la tristezza con qualche bella favola, il saggio ride, apprezza le gioie della tavola e i libri dei poeti, la favola divina, ma come ai nervi inquieti un getto di morfina. Ma il canto più divino sarebbe un sogno vano senza un torace sano e un ottimo intestino. Amo le donne un poco, ho bei labbri vermigli, tempo, ma so il tuo gioco, non ti farò dei figli. Ah, se noi tutti fossimo, tempo, ma c'è chi crede di darti ancora prede, d'intesa o amato prossimo, a non far bimbi i dardi d'amor fasciare i tirsi di gioia, premunirsi con debiti riguardi. Certo, se un Dio ci domini, ne avrebbe un po' di spetto, gli uomini l'han detto, ma chi sono gli uomini? Chi sono? È tanto strano fra tante cose strambe, un coso con due gambe, detto Guido Gozzano. Bada che non ti parlo per acrimonia mia, da tempo ho ucciso il tarlo della malinconia. Socchiudo gli occhi estraneo ai casi della vita, sento fra le mie dita la forma del mio cranio. Rido nell'abbandono, o cielo, o terra, o mare, comincio a dubitare se sono o se non sono. Ma ben varrà la cosa vera chiamata morte, che giova ansimar forte per l'erta faticosa. Ne voglio più né posso, più scaltro degli scaltri, dal margine d'un fosso guardo passare gli altri. E mi fan pena tutti, contenti e non contenti, tutti pur che viventi in carnevali e in lutti. Tempo non entusiasma saper che tutto al dopo, o buffo senza scopo, malnato protoplasma. E non l'uomo sapiente solo, ma se parlassero la pietra, l'erba, il passero sarebbero per niente. Tempo, se dalla guerra restassi, e dall'evolvere in acqua, fuoco, polvere questa misera terra. E invece, o vecchio pazzo, da fine ai giochi strani, su ciel senza domani farem l'ultimo razzo. Sprofonderebbe in cenere il povero glomerulo, dove trionfeggia il querulo sciame dell'uman genere. Cesserebbe la trista vicenda in vita e in sogno, certo. Ma che bisogno c'è mai che il mondo esista?